Mi ha perduto il mio caro Via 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 possiamo per di qua che già trollano qui eh Veloci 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 Dai che alla fine ci facciamo qualcosa di impossibile vediamo Che bisogna fare qua? Ah andiamo Via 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 già rimaniamo trollati C'era scritto che andava bene la Wagner Ci appoggiamo così? Ok Veloci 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 per di qua Dove sto dove sto disattiviamo questa visuale stante E ci spariamo per un bel trick al volo Sì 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 va bene Via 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 io ho messo le ruote Tuner Però credo che vanno meglio le fuoristrada Nella Wagner sapete? Non lo so Cosa? Che cosa Oh mannaggia Oh regà di qua non mi seguite tutti a me Che io già rimango trollato di mio Andiamo Mannaggia Via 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 Che posizione secondo E qualcuno ha capito subito No primo Cioè tutti trollati Tutti in seguito a me stavano Vabbè Andiamo Non lo so se sono primo Mi sa che dammi primo eh Credo di sì Che spettacolo di gara Andiamo Devo guardare la strada eh Perché io non è che sono Così abituato agli stunts Cioè più che altro Mi trollano le vie Che non so mai dove devo andare No sono primo regà Mi hanno seguito tutti a me Ho fatto trollare tutti quanti Ok Andiamo Guarda lì Stanno tutti qua E qui Oh mio dio Oh mio dio È andata tutto bene Chi c'è dietro di me Guardalo Caro Tom Via andiamo Che spettacolo Due giri sono eh Due giri E il primo ancora non è scattato Vediamo un po' quanto ci vuole Via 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 andiamo Mio dio Stavo per rimanere trollato Ok Questo è il secondo giro Perfetto così Andiamo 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 Belli veloci Belli veloci Stavo orta Non rimango trollato Promesso eh Allora qua c'era il freno già di suo Io ho lasciato il gas Però non serviva Ok Affidiamoci allo stunt Vai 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 Olè E adesso Vi dobbiamo saltare Disattiamo Sto visuale Raga sapete che ho saltato Storto mi sa Posso Posso rientrare di qua Grande il creatore Ha messo la parte Che si può rientrare Vedete Era così la pista Ma io ero andato Dal checkpoint Scrivetevi nei commenti Seppure voi Avreste sbagliato come me Non lo so eh Però credo di sia Almeno qualcuno si Andiamo L'ho preso il check Comunque Sta cara trolla eh Dice primo Secondo Terzo Quarto Quinto Vai andiamo Belli veloci E' bella la Wagner Nelle gare stante Fatemi sapere anche Se vi piace Il colore rosso Perché non l'ho mai usato Il colore rosso Fino adesso in una macchina E ho voluto mettere La Wagner così Perché Non ci sta tanto male Poi se vedete Il motore è pure rosso Dietro Perché non ho voluto mettere I Come si chiamano I finestrini neri Ok Vai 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 Anzi I finestrini I vetri oscurati Vai vai Vediamo Che questa È la nostra Prima posizione Se non ci torniamo eh Belli veloci Ed eccola qui E qui regà Guardate un po' Prossima gara Ok Nuova gara Questa gara si chiama Candy Spiral C'è solo un problema Un piccolo problema Guardate un po' Secondo voi È un avanti indietro Non lo so Scrivetemelo nei commenti Via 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 regà Un po' di cordolino Ci serve Andiamo Più veloci che possiamo Oh mio dio Adesso ci trolliamo regà Perché No Poteva passare qualcuno là eh Mamma mia Che c'è dietro di me Eccoli qua Una bella spirale Gigante Eh sì Oh mio dio Non andare fuori sui eh Per carità Mercurito Che macchina c'hai La di 20 Mamma mia Che boost Che prende la di 20 eh Ok Andiamo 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 Belli veloci Ok Adesso bisogna saltare Se non mi sbaglio Olè Non lo so se è un avanti indietro eh So solo che Quella di 20 dietro di me Corre Non so sa quanto Ok Oh no Mannaggia E come dicevo io eh Oh mio dio Meno male che è spaziosa Comunque questa gara eh Perché la spirale Diciamo che non era Proprio strettissima eh Andiamo Come ci manteniamo Oh mio dio Dimmi che non passa Sì Sta arrivando qualcuno Regà Allora dobbiamo fare la spirale Tutto da un lato eh Tutto da un lato Meno male che il suino Prevede le cose Ok Meno male Il secondo giro Ancora non è scattato Ancora no Dovrebbe scattare tra poco Ah sì Sì regà Questa è la parte Che abbiamo fatto prima Ok ok Ero un avanti indietro Appena è partita la gara Me ne era accorto subito Guardate un po' Qua c'è la rotatoria Ok Andiamo belli veloci Belli veloci Via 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 Andiamo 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 che adesso scatta Il bel secondo giro L'unico problema sarà Il ritorno Ce la faremo A mantenere Questa prima posizione Regà se faccio così Va bene lo stesso Andiamo No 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 Regà Stavo a casca giù Ok Ok va tutto bene Va tutto bene Sto arrivando qualcuno Sto arrivando qualcuno Regà devo mettermi di lato io Di lato Di lato Lo sapevo Dall'altra parte Primo ancora Sì però La di venti di prima Che fine ha fatto Eccola Era lei se non mi sbaglio Sentite ci mettiamo da questa parte Siccome prima Ci siamo trollati da quella parte Vedete Vanno tutti da quella parte Perfetto Facciamo attenzione qua Ok Dai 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 Belli veloci Belli veloci Che voglio un'altra Prima posizione Dopo ci facciamo una gara Che Non credo Che sarà così facile C'è scritto Che è un wallride Estremo Solo per veterani Cosa che io Non sono un veterano Di wallride Però ci proveremo L'unica cosa positiva È che È l'unica gara Mesa nel social club Che c'è scritto E va bene anche Per la Wagner Va bene La Wagner Per i wallride L'unico problema Che Se scaricavo una gara Che c'è scritto On le Osiris Il problema Sono le guide Iniziali Ma sbaglio O mi volevano trollare Andiamo Andiamo Infatti Queste gare C'era scritto Che la Wagner Andava bene C'è qualcuno Fermo qua Sì Oddio Dimmi che Non esplodere Non è che cambiava Così tanto Se esplodevo o no Sempre respawnare Da questa parte Da questa Che dite Sono finiti C'è qualcun altro No Ok Chi è successo Non lo so Si saranno trollati Via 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 Viamo Belli veloci Ok Mi sa che questa È una prima posizione Per noi Credo proprio di sì Vai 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 Più veloci che possiamo Che non vedo l'ora Di fare quel wallride Ok Oh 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 Stavo andando lungo Non vi vorrei dire niente Però mi sono trollato Lo stesso Chi è stato? Dove Si trova Prima del traguardo Lo voglio trollare Oh mamma mia Sui Mamma mia Te butto proprio giù A te Andiamoci a prendere La prima posizione Prima che ce la fregano Veloci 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 Trolliamo il sui No? No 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 Andiamo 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 che voglio fare il wallride Ok Possiamo iniziare Senza collisioni Così Non ci trolliamo Ok Andiamo Dai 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 Vediamo sto wallride Dove sta? Dove si trova questo wallride? Intanto è un gp Raga Manda un gp Il suino è felice Dove per di qua? Sì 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 Andiamo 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 Non so se ho messo Non so se agire Vi giuro che non mi ricordo Sinceramente Non mi ricordo Allora intanto Bisogna andare sopra E Andiamo andiamo Credo che sia da punto a punto Aspettate che vedo subito Sì Credo che sia da punto a punto Oh mio dio Mio dio Mio dio Mio dio Mio dio Mio dio Oh mio dio Raga Mio dio Pure il turbo C'è anche il turbo Raga Devo stare concentrato Andiamo andiamo Dai che ce la voglio fare Bisogna prendere la guida bene Inizialmente Non posso parlare Non credo Non credo Qualcuno ce l'ha fatta Non lo so Devo stare delicatissimo E se parlo Non ci riesco Sapete qual è l'unico problema Non riesco più a prendere la parte iniziale Vedete Mi succede sempre così adesso Tostissimo Veramente tosto Raga Non immaginavo Lo sapete perché Perché si va ultra veloci Ok Vediamo un po' se funziona Se lasciate un bel mi piace Con affetto Ce la potrei fare Ok Suini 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 In meno di 10 minuti La prossima volta Cercherò almeno di completarla In 3 minuti Un wallride Però Io diciamo che Non mi alleno Sempre nei wallride E sono Soddisfatto Comunque sia Se vi sono piaciute Queste gare Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sui miei su Instagram Saluti Questi suini Dalla Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale